Il 20 dicembre 2007 cadeva definitivamente il confine orientale, mentre la Slovenia, ex membro della Repubblica Federativa Socialista di Jugoslavia, decideva subito come riutilizzare le strutture, nel paese del Bengodi e Machiavelli si pensava non da occidentali ma da italiani. Gestito dall'Italia, il valico di seconda categoria, guardate che condizioni si trova, cioè qui qualsiasi persona può entrare, fare, è pulito abbastanza bene, adesso stanno cercando di trovare qualcosa per portare avanti, però questa è la situazione. La denuncia arriva da un telespettatore, il quale ci segnala, come potete vedere, in che condizione si trova una casa di proprietà dello Stato. Dunque questi muri, signori miei, sono di proprietà dello Stato. E questa è la situazione, vedete, uno può entrare, fa quello che vuole, tutto distrutto, cerchiamo di evitare, questo è il bagno, vedete com'era bello, ripetiamo, questo era il posto di confine, valico di seconda categoria di San Peter, tra Gorizia e San Peter. Vedete, noi possiamo entrare tranquillamente, vedete in che condizioni si trova, questa struttura dovrebbe essere recuperata a quanto si è capito dal comune, di più non possiamo andare perché potete vedere in che condizioni, anche a rischio e pericolo, però comunque qualcuno qui può entrare senza nessun problema. E allora ci si chiede, buttare via soldi, spreco inutile, perché non recuperare subito questo stabile, magari per cercare di fare qualcosa di utile? Ora la palla passa al sindaco di Gorizia, onorevole Ettore Romoli, e il presidente della provincia Enrico Gherghetta, due politici delle opposte vedute, ma uguali nel mettere in pratica il concetto di fare e non solo babare. Da loro mi aspetto la soluzione in breve tempo, perché rispetto ad altri loro colleghi, i due non sono alz di cagador. Viva l'Italia, dove tutto è possibile e niente impossibile. Ai tempi dell'inquilino di Palazzo Venezia, una leggenda italica raccontava che i treni arrivavano sempre in orario. A distanza di 66 anni il concetto è cambiato. Ore 9:15 di questa mattina, stazione ferroviaria di Cormons. Dalle 7:25 il treno regionale 6000 di seconda classe, dunque fermate in tutte le stazioni, partito da Trieste Centrale alle 6:20 con arrivo previsto a Udine via Gorizia alle 7:49, ha fatto flop. L'emergenza è scattata quando la vettura, cominciando a manifestare i primi sintomi di vecchiaia alla stazione di Gorizia Centrale. Seppur i singhiozzi all'apparato meccanico, capotreno e macchinisti hanno deciso di proseguire fino a Udine. Verso le 7:20, tra le fermate di Mossa e Capriva, il dramma meccanico. A questo punto, raggiunta la stazione di Cormons, constatato che l'impianto frenante della ALE 801 era andato KO, si decideva di fermare il viaggio. Mancando la sicurezza, i viaggiatori diretti verso il capoluogo friulano hanno dovuto optare per mezzi alternativi. Siccome le ex FS, oggi Trenitalia, escono dal limbo del Ministero delle Partecipazioni Statali, dopo 20 anni di privatizzazione conservano in grembo ancora oggi la sindrome del maestraco. Morale, alle 9:25 la Littorina, vuota, una volta sbloccati i freni, faceva ritorno verso Gorizia, mentre i passeggeri dovevano per l'ennesima volta sopportare il disagio di un ente incapace di gestire le emergenze, garantendo ritardi che si aggiravano dai 40 ai 90 minuti su tutti i treni da e per Gorizia. Va detto che la stazione di Cormons dal 2010 è servita da 4 binari con trazione elettrica, secondo i nuovi standard. Mi domando, da semplice cronista di provincia a cui il voyeurismo non si addice, perché la Littorina non sia stata deviata sul binario 1 o 4, dunque quelli di sosta, invece che lasciata sul terzo binario di marcia, gli X-File, cioè misteri italiani non identificati. Se il mio ragazzo tornerà alla stazione del